Buon pomeriggio a tutti, bentornati a Educhiamoci, giornate per l'educazione organizzate dal Comune di Vittorio Veneto, assessorato alle politiche scolastiche in collaborazione con IEM. Ringraziamo come sempre tutti gli enti che ci hanno concesso il patrocinio e tutti i numerosi partner che sostengono il festival. Il titolo di questa quarta edizione è Il cambiamento sei tu. Siamo ormai arrivati alla terza giornata, abbiamo già ascoltato diversi interventi sul tema del cambiamento affrontati da molte differenti sfaccettature. Anche oggi pomeriggio siamo in diretta dalla scuola secondaria Lorenzo da Ponte di Vittorio Veneto e stiamo trasmettendo sulla pagina Facebook di Educhiamoci e sul canale YouTube del Comune di Vittorio Veneto. Salutiamo il pubblico qui presente in sala oggi pomeriggio e anche chi ci sta seguendo da tutta Italia, che ci sta aiutando molto a condividere gli incontri, e vi invitiamo insomma a continuare con queste condivisioni. Ricordo che tutto il programma dell'iniziativa è presente sul sito www.educhiamocivittorioveneto.it. L'incontro di oggi pomeriggio si intitola La forza dell'infanzia e l'antipedagogia Montessori e abbiamo con noi collegato online il dottor Raniero Regni, che ringraziamo fin da subito per essere presente, per portarci il suo contributo in questo festival. Raniero Regni è professore ordinario di pedagogia sociale presso il Dipartimento di Scienze Umane della LUMSA di Roma, dove insegna anche pedagogia interculturale e nuovi media e dove è coordinatore del dottorato di ricerca in educazione, linguaggi, culture. È co-direttore della rivista Pedagogia e Vita e autore di numerose pubblicazioni, tra cui Maria Montessori e le neuroscienze con Leonardo Fogassi, Le avventure dell'educazione per una pedagogia interculturale delle civiltà. Buongiorno professor Regni, ben arrivato. Prima di passarle la parola ricordo solamente che chi ci sta seguendo potrà porre eventuali domande alla fine dell'intervento commentando la diretta nei profili social oppure scrivendo un messaggio su WhatsApp al numero che vedete comparire in sovraimpressione. Lascio quindi la parola al nostro relatore e ci mettiamo tutti in ascolto. Grazie. Bene, mi ha detto ben arrivato, ma io non mi sono mosso, nel senso che sono nel mio studio a Roma e avrei preferito essere lì in presenza. Ormai ci siamo abituati a questa modalità di relazionarci, cioè di comunicazione senza relazione in realtà, che è appunto la comunicazione a distanza. Mentre la, la nostra vita è legata ai corpi e ai luoghi. E invece adesso dove siamo? Dove sono io? Cioè, il mio corpo è qui, voi siete lì e ci incontriamo in un non luogo che è la rete, che non sta né qui né lì, insomma. E quindi se la memoria è in funzione dei luoghi e dei corpi, probabilmente non ci ricorderemo niente di questo incontro. Mentre sarebbe stato molto più interessante appunto fare un viaggio, venire lì, incontrare le persone in presenza, eccetera. Però va bene, ormai abbiamo accettato anche l'inaccettabile, quindi continuiamo in questa linea. Allora, io vorrei parlarvi di questo tema che mi sono scelto, quindi insomma non è che devo, voglio, che è la forza dell'infanzia e l'antipedagogia Montessori. Ehm, allora, da dove parto? Parto dalla fine, cioè parto dall'idea che Montessori sia un antipedagogista. In che senso? Ehm, c'è un autore francese che ha parlato dell'antifilosofia, riferendosi al lavoro di filosofi come Wittgenstein, Pascal, Nietzsche, Kierkegaard, quindi grandissimi filosofi che però hanno rifiutato sostanzialmente la filosofia accademica, la filosofia come disciplina, per affidarsi totalmente al pensiero, insomma, e hanno dato vita appunto ad una specie di antifilosofia.
quando diceva il titolo di questa serie, Il cambiamento sei tu, Wittgenstein diceva le buone dottrine non servono a nulla, si dovrebbe cambiare la vita. Ecco, questa è un'affermazione da antifilosofo, nel senso che si rifiuta una certa concezione tradizionale della filosofia accademica per fare una arci filosofia. Ecco, Montessori è la stessa cosa. Montessori in un certo senso, per storia personale, per il percorso che ha fatto, nascendo fuori dall'accademia, nascendo fuori dall'università e facendo un percorso tutto originale che va dalla medicina e appunto arriva alla scoperta dell'infanzia, passando per la psichiatria, è appunto direi un antipedagogista, nel senso che con la sua azione arcieducativa, senza precedenti, lei critica radicalmente tutto quello che noi intendiamo per educazione e didattica in senso tradizionale, convenzionale o accademico. Ecco, quindi Montessori si trova sola in questa strada, si trova a dover annunciare al mondo quello che ha scoperto e usa, come fanno gli antifilosofi, quindi in questo senso anche gli antipedagogisti, a dover inventare un linguaggio per certi versi. Perché? Perché il linguaggio tradizionale è troppo compromesso. E siccome lei deve annunciare una cosa nuova, deve ricorrere andando contro millenni di educazione addirittura, annunciando una specie di rottura salvifica nei confronti della tradizione, da una parte è votata alla solitudine, dall'altra è votata ad una ricerca solitaria, appunto, e ancora deve inventarsi un linguaggio, perché gran parte dei concetti, delle parole, erano compromesse con la tradizione educativa, scolastica, accademica, di ieri, io direi anche di oggi. Per cui l'antipedagogia non è una contropedagogia, stile movimenti libertari degli anni 60, no? La pedagogia libertaria, l'antipedagogia, la contropedagogia di quegli anni. No, lei fa una contropedagogia ancora più radicale, provando a pensare e a educare in una modalità che nessun'altra aveva pensato e fatto per certi versi. E quindi si inventa davvero, lo vedremo adesso se avremo tempo, un linguaggio nuovo, delle metafore per dire l'indicibile sostanzialmente. Perché? Perché è convinta che sulla sua scoperta gravano millenni di pregiudizi così forti che ancora oggi sono presenti nel rapporto che la società degli adulti ha con il popolo dei bambini. Perché nonostante i progressi fatti dalla ricerca scientifica, dalla psicologia dell'età evolutiva, da tutte le scienze che studiano il comportamento umano, soprattutto infantile, per cui il Novecento è stato definito in parte anche il secolo del bambino, le neuroscienze oggi scoprono, studiando il cervello del bambino, la grande potenza che c'è. Però nonostante questo, noi siamo ancora lontani dall'aver capito quello che Montessori ci ha provato a dire, e cioè appunto il segreto, qual è il segreto dell'infanzia? E quindi siamo al punto, arrivati al punto di dover difendere Montessori anche dai suoi ammiratori per certi versi, perché insomma le vengono dedicati sceneggiati televisivi, film e così via. Quindi ha avuto un grande successo, in passato gli avevano dedicato delle monete, delle banconote, ma credo che ancora non sia stata capita fino in fondo, va bene? E quindi antipedagogia perché? Perché è una pensatrice radicale che dice cose inaudite. E inaudito significa mai sentito prima, va bene, e mai detto prima. Va bene? Ma significa in italiano anche qualcosa di incredibile. Un'esagerazione, ma inaudito, no? Quando noi diciamo una cosa del genere. Bene, io credo che Montessori dica delle cose davvero inaudite e fonda una scienza dell'infanzia per darci un'immagine non retorica dei bambini e dei loro bisogni, ed è una scienziata e un'educatrice che davvero scopre l'infanzia, la sua forza e la sua grandezza, che oggi, lo accennava la nostra gentile conduttrice, io ho scritto un libro qualche anno fa insieme a un grande
neuroscienziato Leonardo Fogassi, che ha partecipato anche in altre occasioni, abbiamo fatto delle cose insieme, su Montessori e le neuroscienze, facendo vedere come sia facile far dialogare quello che Montessori pensa con quello che i neuroscienziati di oggi scoprono. Per cui trova una conferma nelle neuroscienze, a cui pure farò riferimento, dirò qualcosa tra un po', insomma. Ehm, Ancora, perché un'antipedagogia? Perché il lei c'è, si propone come una pensatrice, una scienziata, una ricercatrice che sfida, lancia un guanto di sfida, intendendo l'educazione come un atto di sfida vero e proprio, una sfida metafisica, cioè che coinvolge la natura umana. Cioè lei, studiando i bambini, fa delle affermazioni sull'essere umano che contrastano con quello che il pensiero dominante negli ultimi almeno 2 secoli dice dell'essere umano, che viene dipinto come un essere, un animale cattivo, predatore, egoista, ehm, mentre lei scopre attraverso lo studio dell'infanzia che l'essere umano non è affatto questo essere decaduto, degradato dal peccato originale, come si diceva una volta, o un essere egoista, come sosteneva all'inizio dell'età moderna Thomas Hobbes, né è un essere guidato dagli interessi, dall'utilità soggettiva in competizione con gli altri nel mercato, come diceva Adam Smith, né un predatore, come sosteneva Darwin, tutto teso alla lotta per la sopravvivenza. Anzi, oggi dalle scienze, dalla biologia, dalle neuroscienze, ci arriva la conferma che l'essere umano, per esempio, è dotato di un apparato di neuroni specchio che gli permettono esattamente di sapere quello che gli altri fanno. E quindi è un essere solidale, ed è vero. Non saremmo sopravvissuti come specie se non avessimo collaborato tra noi, insieme, perché eravamo troppo deboli singolarmente. La forza dell'essere umano è stata la collaborazione. Questo è possibile proprio perché abbiamo una capacità di empatia, di sentire, provare, pensare quello che pensano, sentono e provano gli altri, superiore a molti altri animali. Il problema quindi si fa enigmatico perché nonostante questa dotazione, questa propensione alla collaborazione, da 200 anni ci stiamo raccontando, anche da prima, che l'essere umano invece è un essere egoista, individualista, che cerca di massimizzare l'utilità soltanto per sé. Ecco, Montessori, scoprendo l'infanzia, studiando il bambino molto piccolo, il piccolo bambino, come lo chiama lei, va bene, sin dalla nascita, vede che il bambino ha una pulsione primaria, per esempio, che è confermata totalmente oggi nella ricerca della relazione con gli altri e che smentisce moltissime ipotesi, appunto, sulla natura umana. Quindi Montessori è una pensatrice che è difficile catalogare, appunto, nell'ambito della storia dell'educazione, della storia della pedagogia. Non è riducibile ad un ritratto in una galleria di ritratti, ancorché molto nobili e importanti, insomma, perché non appartiene soltanto alla storia della pedagogia. Io credo che le sue scoperte hanno una portata antropologica molto grande, cioè lei scopre da una parte, fa delle affermazioni sulla natura umana a partire dal bambino, veramente importanti, positive, molto promettenti. Dall'altra, appunto, scopre intorno all'infanzia delle capacità che erano impensate, non scoperte neanche dai migliori pensatori del passato. Quindi propone una novità enorme e proponendo una novità enorme viene tacciata di esagerazione, le sue metafore, il suo linguaggio viene visto come un'esagerazione, una specie di iperbole, eccetera, eccetera. In realtà io credo che questo non sia vero, che lei ci dà delle descrizioni molto precise di quello che è il potenziale umano presente nel bambino e ci dà delle descrizioni molto precise di quella che lei chiama una guerra senza tregua tra gli adulti e i bambini. Ieri attraverso la violenza e oggi attraverso, nelle società più ricche, attraverso un fraintendimento, una relazione che fraintende appunto i bambini e la società degli adulti propone un'immagine dell'infanzia molto diversa che non corrisponde ai loro bisogni. Quindi credo appunto che Montessori sia così nuova da essere contemporanea del futuro. E,
tutti i tentativi di comprenderla, di ridurla, eccetera, di metterla nella storia della pedagogia come l'inventrice di un metodo, siano ingiusti nei suoi confronti. Perché in realtà lei ha provato a dirci, l'ha detto con grande forza, portando molte prove, lei, le sue allieve, fino ad oggi, dove appunto viene ancora praticata l'educazione Montessori degna di questo nome, succedono dei miracoli quotidiani che mostrano che lei aveva ragione, che però appunto non hanno ancora sfondato sul piano del riconoscimento di quella che appunto io provo a chiamare adesso a dimostrare la forza dell'infanzia. Credo che questo titolo, La forza dell'infanzia, sia, diciamo, un ossimoro, cioè metta insieme due significati opposti nella stessa frase. Bene. Perché? Perché il bambino è sempre stato collegato a una immagine di debolezza, quindi non di forza. Però prima di affrontare questo, appunto, credo che Montessori si sia posta delle domande molto precise, abbia dato delle risposte molto originali intorno a quesiti di questo genere. Chi sono i bambini? Che cos'è l'infanzia? Da quando si è bambini e quando finisce l'infanzia? Che fine fa l'infanzia quando finisce? E qual è il rapporto tra i bambini e gli adulti, i genitori, gli educatori in genere? Va bene? Ecco, Montessori pone queste domande in maniera molto precisa, va bene? E qui dovremmo poi aggiungere anche una distinzione di genere, bambini e bambine non sono la stessa cosa, però parliamo genericamente appunto di infanzia, al di là delle distinzioni di genere che pure ci sono e pure sono estremamente importanti. Allora, perché la forza dell'infanzia è un ossimoro? Perché il bambino viene sempre visto come un essere debole, va bene? Come un essere incapace. Non voglio essere pedante, ma insomma, andate a vedere l'etimologia di bambino e andate a vedere l'etimologia di infanzia e troverete che vengono da una parte dal greco, dall'altra dal latino e indicano l'incapacità del bambino di parlare. Bambaino significa balbetto ed è probabile che il bambino, la parola bambino venga dal greco, che significa appunto balbetto, cioè non so parlare. E se non sai parlare, non esisti praticamente. Va bene? E la parola infanzia è la traduzione latina di questa incapacità, perché in è una negazione, e fanzia ed avviene dal verbo faro, che è uno dei verbi appunto che indica il parlare. Il bambino chi è? Colui che non sa parlare. E allora, in un certo senso, nella tradizione pur grande e ammirevole della cultura greco-romana, noi non abbiamo una valorizzazione dell'infanzia, abbiamo anzi, abbiamo il disprezzo o la sufficienza o la superbia con cui gli adulti guardano i bambini, perché quando ti chiamano con quello che tu non sai fare, quello che tu non sei, credo che non ti facciano un complimento, no? Perché appunto dicono che l'essenza del bambino è quello che non sa fare. E allora questo perché? Perché appunto viviamo da migliaia di anni dentro una società adultocentrica, per cui che era totalmente adultocentrica, patriarcale, maschilista, quella di ieri, ma continua ad esserlo anche oggi in gran parte. Quella greco-romana appunto diceva che soltanto il vir bonus dicendi peritus era l'essere umano vero, cioè un uomo adulto, un maschio adulto libero che parlava nelle assemblee pubbliche. Quindi gli schiavi, gli stranieri, le donne e i bambini non avevano nessun valore. E questo è rimasto il modello sostanzialmente di una parte della cultura occidentale, quella che noi facciamo derivare dalla società greco-romana, che pure ha fatto delle scoperte, ha prodotto delle cose grandiose e ammirevoli, però, nonostante questo, nei confronti dell'infanzia, è rimasta ferma ad una società appunto adultocentrica, che vede il mondo soltanto dalla parte dell'adulto. E allora da parte dell'adulto il bambino è un incapace, non sa fare le cose, non sa fare quasi niente. Bene. Se guardate l'altra radice della nostra cultura, quella ebraico-cristiana, ma soprattutto quella ebraica, veterotestamentaria, è stato notato che nel paradiso terrestre
non ci sono bambini, c'è un serpente, ci sono due adulti, ma non ci sono, ci sono gli alberi, gli animali, ma non ci sono bambini, va bene? Per cui il primo uomo è stato creato dalla terra, ma senza infanzia, Adamo, va bene? E questo perché? Perché forse l'infanzia ci ricorda, dicono alcuni studiosi, l'origine animale dell'essere umano, va bene? E quindi in un certo senso, volendo distinguere l'essere umano da tutto il resto della creazione, non c'è un riferimento all'infanzia, va bene? E quindi immaginando un paradiso terrestre dove ci sono degli esseri appunto perfetti, questi esseri perfetti sono degli adulti, un uomo e una donna adulti, va bene? Non c'è il bambino. E questo appunto la dice lunga, perché insomma, in un certo senso, l'animale viene vista come l'infanzia della specie, quindi l'infanzia viene vista come la dimensione animale della nostra specie, insomma. E se si guarda appunto, poi dovremmo dire che appunto forse in tutta questa visione adultocentrica soltanto il cristianesimo per certi versi scopre l'infanzia, intanto perché Gesù Cristo è un figlio, va bene? Quindi il suo umanesimo è quello di un figlio, va bene? E quindi poi nel Vangelo ci sono passi decisivi in cui si dice appunto che se non si diventa come questi bambini non si può entrare nel regno dei cieli, si addita l'infanzia come una via di perfezione, addirittura di conversione, va bene? La- L'umiltà, la semplicità di spirito, eccetera, che sono indicate dal messaggio cristiano come un capovolgimento della visione anche tradizionale, come rivoluzione culturale. Però poi, nonostante il cristianesimo, la condizione dell'infanzia, anche nel lungo medioevo cristiano occidentale, non è che cambia molto. Per cui non c'è chi è il bambino. E intanto se guardate, se lo chiedete ad Aristotele, cioè dico Aristotele per dire il pensatore più grande, no? Quello che rappresentava una specie per millenni, quasi per quasi 2000 anni ha rappresentato l'enciclopedia del sapere occidentale. Aristotele dice che i bambini sono peggio degli animali, sono più incapaci. Lui che era un grande studioso, naturalista, osservatore della natura, vede anche lui il bambino in quello che non sa fare. Eppure lui ha pensato quasi tutto, ha scritto dei libri e ci ha dato delle idee formidabili, eppure non è stato capace di scoprire il valore del bambino, la forza dell'infanzia. Ha sempre visto quello che il bambino non sa fare. Per cui che cos'è il bambino? È un soggetto muto del passato. L'infanzia, appunto, il senza parole, è sempre collegato a qualcosa, nel Medioevo si parlava dell'infirmitas puerorum, cioè il bambino è come un malato, cioè è debole, fisicamente e mentalmente debole, va bene? E quindi in fondo legato, schiacciato dal peccato in un certo senso, per certi versi, insomma. Per cui il puer, anche la parola appunto latina puer, è il pauper, il paucus, cioè il bambino è piccolo, è poco, non parla, balbetta. E anche la parola che si usa nel XIII secolo, bambo, che significa sciocco per certi versi, va bene? E siamo già nel volgare, insomma. E questo che cosa significa? Significa la non autonomia del bambino, che è relegato appunto ad essere considerato un essere umano incompiuto e imperfetto. Quando crescerà verrà preso in considerazione. Ecco, allora, perché ho fatto questa premessa? Perché appunto tutta la cultura, anche la più ammirevole del passato, gran parte della cultura, salvo rarissime eccezioni, non è stata capace di scoprire il bambino. Bisognerà aspettare appunto l'età moderna, il romanticismo, poi la scienza, poi Freud e Montessori, e prima ancora forse Rousseau, per avere appunto una scoperta del bambino come un essere positivo, pieno di programmi, eccetera. Bene, quindi che cos'è il bambino? È stato un impensato filosofico, cioè gran parte del pensiero filosofico grandissimo, almeno in Occidente, ma più o meno può accadere anche per altre culture, per altre civiltà, non hanno pensato il bambino, è stato culturalmente invisibile. Per cui la storia dell'infanzia, la storia dei bambini, come la storia delle donne, è molto difficile da ricostruire. Perché? Perché non lasciano traccia. Sono soltanto i maschi adulti e soltanto di un certo ceto sociale che possono lasciare traccia nella storia. Va bene? E anche questo, mi sono domandato come mai?
succede questo? Perché bisogna aspettare tanto tempo per avere una scoperta dell'infanzia? Le ragioni possono essere moltissime. Potremmo dire che, per esempio, la mortalità infantile, che colpiva una stragrande maggioranza dei bambini nei primi 5 anni di vita, li falcidiava, ne faceva un essere in prova. Quindi quando nasceva un bambino era una grande gioia, è chiaro, una grande soddisfazione, però l'essere umano adulto, i genitori, la società non poteva fare grande affidamento. Perché? Perché era in prova. Non si sapeva se sarebbe poi sopravvissuto. Quando cominciava ad avere 6, 7, 8, 9 anni, allora sì, perché aveva dimostrato in un certo senso, cominciava ad essere preso in considerazione, va bene? Ma sempre dall'alto in basso in un certo senso. Quindi sottovalutando le sue capacità, non cogliendone la forza, va bene? L'altra ragione la dice in un libro fondamentale che dovrete rileggere se l'avete letto, e come quasi tutti, insomma, che è Il Piccolo Principe, quando Saint-Exupéry dice appunto tutti sono stati bambini anche se non se lo ricordano. Si chiama amnesia infantile. Noi non ci ricordiamo i primi anni di vita, ci ricordiamo molto bene l'adolescenza, ci ricordiamo anche la seconda infanzia, no? Ma la prima infanzia, i primi 6 anni di vita, non ce li ricordiamo. Cioè, è un paradosso, sono gli anni più importanti, io cercherò di dimostrarlo, va bene? Questa è la forza dell'infanzia, la fatalità dell'infanzia, però non ne abbiamo un ricordo cosciente, esplicito. Perché? Perché la memoria si stava costruendo, lo stesso cervello si stava cablando proprio con le esperienze infantili, che lasciano dei segni biologici sul cervello, per cui il cervello dell'adulto è sostanzialmente il risultato del cervello del bambino, per cui è vero che il bambino, adesso lo vediamo, è il padre dell'uomo, nel senso neurologico, il cervello del bambino è il padre del cervello dell'uomo, perché la cablatura del cervello, la potatura dei neuroni e il collegamento delle reti neurali avviene nei primi anni, nei primissimi anni. Certo, poi la plasticità si mantiene, ma fino a un certo punto, ma con un'intensità infinitamente minore dei primissimi 5 anni. Però è paradossale. Sono gli anni magici, gli anni più preziosi, eppure non ne abbiamo ricordi. Tutti siamo stati bambini, ma non ce ne ricordiamo. Per cui l'infanzia è tra l'altro uno strano oggetto di studio, perché ognuno se la porta dentro, ognuno di noi, cioè se uno studia ingegneria o fisica, studia degli oggetti, sì, anche noi siamo fatti di materia così, però sono esterni in un certo senso. Quindi la storia, pensare all'infanzia è anche un dover scavare qualcosa dentro di sé, perché ognuno di noi è stato bambino. E che fine ha fatto il bambino che ognuno di noi, o la bambina che ognuno di noi era, è stata? Dove è andata a finire l'infanzia? Ecco, io credo che appunto Montessori arriva all'inizio del Novecento, insieme a Freud in un certo senso, che fa scoperte simili, ma arrivando a conclusioni completamente diverse. Non ho tempo, non posso affrontare questo paragone tra il dottor Freud e la dottoressa Montessori, però insomma abbiamo un pessimista naturalista contro un ottimista con venature spiritualiste che si oppongono. Per Freud il bambino è pura libido, insomma, che strumentalizza tutto, è abitato dall'istinto e dalla pulsione di morte, quindi insomma cose che in Montessori invece non vede affatto nell'infanzia, vede tutta la parte che c'è e secondo me ha ragione lei, insomma, cioè, Freud è stato un genio perché anche lui ha scoperto che quando gli chiesero, dottore, qual è l'anno più importante della vita? Lui rispose, ma è il primo naturalmente, no? Quindi la risposta è geniale, anche lui aveva capito che lì avvenivano, no? Se ricordate, il complesso dei libri, tutto avviene nei primissimi anni e poi diventa addirittura la struttura della nostra personalità profonda che noi non facciamo altro che replicare per tutta la vita, no? Quindi questi complessi dall'infanzia per Freud non se ne esce mai, quindi una visione molto negativa, però paradossalmente scopre la fatalità dell'infanzia, perché le esperienze infantili segnano la psiche anche per lui. Però sarà Montessori, io credo, che ci dà la più compiuta idea dell'infanzia, va bene? Ponendosi da una prospettiva molto originale, che è andata progressivamente scoprendo, a partire però appunto dopo 10 anni di duro lavoro, va bene? Dopo la sua laurea in medicina, dopo 10 anni di lavoro molto duro tra studio, ricerca, sperimentazione, lavoro appunto con i frenastenici,
i bambini, i ragazzi ineducabili, non piccoli, più grandi, eccetera. Dopo, nel 1907, comincia un esperimento che la porterà appunto alla scoperta del bambino e a vedere, a guardare in questo mondo sconosciuto che è Il segreto dell'infanzia, che sono due titoli dei libri più famosi di Montessori, La scoperta del bambino e Il segreto dell'infanzia. Bene. Allora, faccio 3-4 affermazioni abbastanza perentorie che poi provo in qualche maniera a sviluppare, insomma, non so se ne avrò tempo fino in fondo. I bambini sono sempre esistiti, ma l'infanzia deve essere scoperta. Che voglio dire? I bambini sono sempre esistiti perché? Perché i bambini sono i cuccioli dell'Homo sapiens sapiens, sono i cuccioli della nostra specie e quindi quelle domande che ho posto prima sono banali. Tutti sanno chi sono i bambini. Ce l'abbiamo sempre intorno, li vediamo, anche se oggi se ne fanno pochi, però insomma è come una domanda quasi da non porre, insomma, e domandarsi chi sono è come domandarsi chi ha scoperto l'ombrello, l'acqua calda, cioè sono banalità, no? Tutti lo sanno. E in realtà appunto sono chi sono? Sono sempre esistiti, e perché? Perché sono un dato biologico. Però già dentro questo dato biologico Montessori, prima di altri, meglio di altri, si pone da una prospettiva che scopre che cosa? Che l'infanzia umana è la più lunga. Certo, magari l'avranno scoperto biologi o medici o fisiologi, ma non è dato il valore che lei dà a questa cosa. L'infanzia del sapiens è la più lunga tra tutti i mammiferi superiori, lunghissima. Ci mette un bambino, un neonato ci mette 1 anno per stare in piedi, 2 anni per parlare, 3 anni per poter essere minimamente autonomo. Se guardiamo un puledro allo stato selvaggio, un gnu, come si vedono nei documentari che oggi insomma possiamo vedere, cioè dopo 7 minuti galoppa, può sfuggire addirittura a un predatore. Ecco, allora, l'incapacità del bambino, il cucciolo della scimmia nuda, così se viene abbandonato, la possibilità di sopravvivenza di un neonato è quasi zero. Va bene? Per questo, probabilmente, se avesse assistito 200.000 o 1 milione di anni fa alla nascita della specie de Homo, un biologo non ci avrebbe scommesso molto perché, insomma, rispetto ad altri cuccioli, il bambino è davvero sempre prematuro, si chiama neotenia, cioè tutti i bambini nascono prematuri, va bene? Per cui c'è diciamo, dopo il grembo materno c'è bisogno di costruire un nido, quello che Montessori chiama genialmente, vedete, adesso comincia a usare le metafore montessoriane, no? Il, il neonato è appunto un embrione spirituale. È un embrione perché è un dato biologico, però c'è qualcosa di spirituale, di psichicamente molto potente dentro di lui. Bene. Ecco, e ha bisogno, ma un neonato ancora ha come bisogno di un grembo che lo protegga fuori dal corpo della madre, che è molto importante, quindi è un nidicolo secondario, dicono i biologi, no? Cioè ha bisogno di un nido appena subito dopo la nascita che lo protegga, ma molto più a lungo degli uccelli o di altre specie viventi, insomma. Quindi i bambini sono sempre esistiti perché sono un dato biologico, ma già dentro questo dato biologico Montessori si domanda perché? Perché c'è una lunga infanzia? A che serve? Siccome la natura non fa sbagli, è una signora che ci ha avuto 4,7 miliardi di anni, va bene, per far crescere la vita sulla Terra, ci ha avuto un sacco di tempo, ha fatto tanti errori, però quello che ha prodotto ha un senso molto potente, molto preciso, va bene? Quindi a che serve questa lunga infanzia? Questa lunga e apparente incapacità del bambino? Ecco, Montessori ci guarda dentro, va bene? Poi l'infanzia, quindi i bambini sono sempre esistiti, ma l'infanzia deve essere scoperta. Perché? Perché l'infanzia è un dato storico-sociale, mentre il bambino è un dato biologico, è il nostro cucciolo, prodotto di un'evoluzione biologica e di processi biologici, l'infanzia è qualcosa che ha a che fare con la società e con la storia, cioè ha a che fare, siccome i bambini non parlano, vengono parlati dagli adulti e sono gli adulti a dire chi sono i bambini.
E questa immagine ha prodotto un sacco di stereotipi completamente inadatti, incapaci di cogliere chi sono davvero i bambini. Ecco, quando prima parlavo dell'immagine retorica dell'infanzia, ecco, Montessori distrugge la retorica dell'infanzia e ci mostra il bambino così come è, va bene? Non lo rappresenta. Oggi ci sono immagini del bambino che sono degli stereotipi che dominano, va bene, anche il nostro immaginario, e sono come degli occhiali che intercettano chi è il bambino realmente. Quindi l'infanzia deve essere scoperta. C'è stato bisogno di un lungo processo. Abbiamo dovuto aspettare appunto l'inizio del Novecento per capire che i bambini chi sono? Sono molto diversi dall'età adulta. I bambini sono molto diversi. Bene, dagli adulti, ma per fare questa scoperta hanno reali bisogni, hanno grandi capacità, bisogna andare al di là di quello che si vede apparentemente. Bene. Allora, la seconda affermazione che faccio è che i bambini sono deboli, ma l'infanzia è forte. Perché i bambini sono deboli? Perché fisicamente sono deboli e hanno sempre a che fare con dei giganti che sono 5-6 volte la loro statura a 50 centimetri, 60 centimetri e così via. Va bene? Per cui i bambini sono deboli, ne possiamo fare quello che vogliamo. La società, la storia, se studiate appunto la storia dell'infanzia, le hanno fatte di tutti i colori, li hanno tenuti al buio, li hanno fasciati, gli hanno messo delle scarpine per non fare crescere, cioè li hanno uccisi, hanno disturbato la nascita, hanno disturbato il parto, cioè tutte le pratiche culturali, sociali nei confronti dell'infanzia ne hanno fatte di tutti i colori. Va bene? Fino a mandare poi i bambini a lavorare nei telai meccanici durante la rivoluzione industriale o nelle miniere e così via. Ma l'infanzia è forte, quindi il dato del bambino sembra essere fragile perché un adulto può farne quello che vuole, ma l'infanzia come periodo, stagione della vita, nel ciclo della vita, è molto forte, è così forte da essere fatale, io credo, cioè decisiva, rappresenta un destino. E per ultimo, un'affermazione di questo genere, i bambini sono facili da amare. È vero, perché io vi ho dato una descrizione del rapporto adulti-bambini che qualcuno avrà pensato, no, ma noi siamo dei mammiferi, ci prendiamo cura della prole, amiamo i nostri cuccioli, le madri sono disposte a farsi uccidere, no? Come qualsiasi altro animale, pur di salvare la prole. È vero, noi siamo sintonizzati per metterci in contatto con i bambini, quindi amiamo i nostri cuccioli, va bene? C'è una sintonizzazione precisa, insomma, sono stimoli molto potenti, il pianto di un bambino e così via, che ci mette in allarme. E soprattutto le madri, no? Ricordate l'udito della nutrice, eccetera, eccetera, sentono la voce del bambino nel rumore, eccetera, eccetera. Ma sono difficili da capire. Quindi noi amiamo molto, li abbiamo sempre amati, anche quando morivano presto, ne morivano molti, e non venivano trattati molto bene, però li abbiamo sempre amati, perché noi abbiamo una pulsione, un istinto materno a cui abbiamo aggiunto l'amore materno, addirittura. Bene, quindi li amiamo, ma sono difficili da capire. Perché? Perché sono molto diversi dagli adulti ed è su questo che Montessori ha insistito. Il bambino è un essere altro dall'adulto, molto diverso. Ecco che Montessori ha usato appunto definizioni del bambino molto interessanti. L'ha chiamato l'amato incompreso. Ecco, il bambino è stato molto amato, ma è completamente frainteso. Lo chiama il cittadino dimenticato. Sì, perché anche nell'età moderna, dove ci sono grandi conquiste, i diritti dell'uomo e del cittadino, eccetera, cioè grande emancipazione, va bene? Eppure il bambino rimane sostanzialmente un cittadino dimenticato che non ha diritti. Sì, ci sono oggi i diritti, la Carta dei diritti dell'ONU, eccetera, viene celebrata ogni anno, c'è il garante per l'infanzia, quello che volete, insomma. Però è comunque un cittadino dimenticato, dice Montessori, perché appunto non puoi garantire i diritti di un essere che non conosci, proprio perché è amato e incompreso, ma è soprattutto incompreso. Non viene capito per quello che è. Ecco, Montessori appunto ha la pretesa di dirci chi è il bambino, va bene? E usa una serie di metafore che appunto fanno parte del suo linguaggio, ma che non sono un abbellimento retorico, sono delle definizioni potenti che
non ho tempo di sviluppare tutte, va bene? Lo chiama il bambino è padre, va bene? Ecco, allora anche qui c'è una provocazione, no? Riprende e rende famoso questo verso di Wordsworth, il bambino è il padre dell'uomo, no? Perché è vero, cioè quello che accade all'infanzia genera la struttura dell'essere umano adulto, va bene? Quindi il bambino non è figlio, è padre. Ma capite che lancia un paradosso, lancia una sfida. Poi parla, dice il bambino lo chiama operaio, cioè non usa mai il verbo giocare, usa sempre il verbo lavorare del bambino. Perché? Ma per una ragione anche provocatoria, perché il mondo del gioco, che è magnifico, però nella accezione adulta del mondo del gioco, il gioco è ciò che è futile, ciò che non serve a niente. Va bene? È qualcosa che non vale niente, è fine a se stesso, eccetera, quindi quasi quasi una perdita di tempo. Mentre chiamandolo operaio gli riconosci il valore di costruttore dell'essere umano adulto, perché è il bambino che costruisce l'essere umano adulto, da tutti i punti di vista. E poi lo chiama maestro, il bambino maestro. Ma come? Il bambino è allievo, per definizione, non è maestro. Eppure il bambino è il maestro di se stesso. Perché? Perché è guidato da potenti periodi sensitivi, di cui dico qualcosa adesso, e poi lo chiama il Messia, addirittura, cioè il salvatore dell'uomo, dell'umanità. E quindi considera sacro lo sforzo occulto dell'infanzia. E poi lo chiama un agente cosmico, addirittura. Il nuovo bambino educato montessorianamente è un essere davvero all'altezza delle sfide del nostro tempo. Ora, dentro queste, che andrebbero sviluppate, queste metafore, queste definizioni, che sono vere alla lettera, non sono un abbellimento, ma sono, secondo me, dei concetti molto potenti che potremmo spiegare. Ne prendo soltanto uno, cioè quella del bambino come padre dell'uomo e del bambino maestro. Che significa? Che cosa fa Montessori? Che cosa scopre di molto importante? Scopre dentro al bambino, bene, a partire appunto dai primi, dal 1907 in avanti, ma poi insomma questa sua scoperta la continuerà per tutta la vita, la approfondirà per tutta la vita, anche dopo aver letto gli studi di uno studioso degli insetti, addirittura di un biologo francese che si chiamava, scusate, olandese che si chiamava De Vries, i periodi sensitivi. Va bene, che cosa sono i periodi sensitivi? Lei li chiama istinti guida, cioè nel bambino ci sono, noi diremmo oggi, ma è un linguaggio che lei non usa, ci sono dei programmi innati che spingono il bambino verso lo sviluppo e dicono esattamente al bambino che cosa fare. Faccio un esempio. L'apprendimento del linguaggio, in realtà è uno sviluppo del linguaggio. Il bambino in 24 mesi riesce a gestire qualunque lingua umana. Non so se ne esistono 6.000, non so. Il bambino potrebbe adattarsi a qualunque lingua umana e apprenderla con facilità senza che nessun adulto gli abbia fatto neanche un secondo di lezione su come, che cos'è la lingua, eccetera, eccetera. Quindi chi è il maestro? È chiaro che il bambino deve sentire parlare, altrimenti fa la fine del fanciullo selvaggio della Byron, no? Che non diventa come Tarzan, Lord Greystock, che rimane un essere subumano. Perché? Perché i periodi sensitivi sono quelli che noi chiamiamo oggi periodi critici, o periodi sensibili, o fase di sviluppo, o periodi critici, o periodi finestre evolutive temporalizzate. E le finestre si aprono programmate biologicamente nel nostro cervello per apprendere il linguaggio, ci sono delle aree del cervello specializzate per questo, che rendono sensibile il bambino a certi stimoli dell'ambiente. E guardate, Montessori ha capito fino in fondo e ha dedicato pagine, pensate al libro uscito in inglese, in India, poi dopo tradotto in italiano, di Absorbent Mind, la mente del bambino, c'è una descrizione dello sviluppo del linguaggio nei primi 12 mesi, che è formidabile, che oggi è confermata dalla psicolinguistica, dalle neuroscienze. Cioè il bambino è il maestro di se stesso, impara un linguaggio. Stessa cosa vale per il periodo sensitivo del movimento. Chi è che insegna al bambino a camminare? Il bambino sa come camminare, come sa come parlare. Certo ha bisogno di sentir parlare e certo ha bisogno di avere un ambiente dove muoversi. Ma poi il neonato voi lo mettete prono e lo ritrovate supino o viceversa.
poi il bambino si riesce appunto a girarsi, poi si mette seduto, poi gattona, cioè lo sviluppo dello schema corporeo che conoscete, insomma, che conosciamo tutti, insomma, è programmato geneticamente. Quindi il periodo sensitivo è la vera guida dello sviluppo. Ecco che Montessori ci dà, di fronte a queste scoperte, anche il lasciare libero il bambino non è un'affermazione ideologica, è un'affermazione biologica. Bene. Perché non è far riferimento alla libertà come valore, anche lasciare libero il bambino più possibile di scegliere, di cui hanno fatto una caricatura, questo bambino montessoriano che viene lasciato libero di fare quello che vuole, eccetera. Non è questo, queste sono caricature miserabili di chi non conosce, non ha studiato, non ha approfondito e non sa di che cosa parla sostanzialmente. Perché il fondamento della libertà sta appunto nei periodi sensitivi. Tu devi studiarli, capire come funziona, ecco l'atteggiamento scientifico, e il metodo che cos'è? È un microscopio spirituale. Il microscopio serve a vedere quello che non si vede a occhio nudo, quello che non è stato visto per millenni, quello che non vedono neanche i genitori. Montessori ce lo dice attraverso questo microscopio, che gli permette di vedere l'invisibile. E che cos'è questo invisibile? Il periodo sensitivo, che sta incapsulato ciberneticamente, diremmo noi oggi, dentro le reti neurali, su cui oggi cominciamo a sapere tante cose, ma che mette in grado il bambino in poco tempo di guidare se stesso verso lo sviluppo. Allora qual è il ruolo dell'educazione? Se esistono i periodi sensitivi, cioè se esistono questi periodi che appunto un programma tracciato dalla natura, va bene? Questi istinti guida che rendono il bambino sensibile a certi stimoli dell'ambiente. Quando l'organo è formato, la sensibilità scompare. È vero, quando c'è stato l'imprinting del linguaggio, per esempio, poi tu imparerai altre lingue, ma con molta fatica o anche facilmente se hai un talento linguistico e così via, ma rimarrà sempre una lingua madre che avrà penetrato il cervello e cablato il cervello proprio nei primi 5 anni di vita, cioè in quel periodo finestra temporalizzata che a un certo punto si chiude ed diventerà molto più difficile apprenderlo successivamente. Quindi lo sviluppo viene dal di dentro. Lo sviluppo non può essere insegnato, questa è la conseguenza educativa. Lo sviluppo ce lo mette la natura, noi che cosa ci possiamo mettere? L'aiuto oppure l'ostacolo. Ecco, Montessori crea un ambiente dove, spaccandosi la testa per trovare quali oggetti, quali strumenti, quali attività, quali strutture relazionali possono aiutare il bambino in questa mettere al mondo se stesso sostanzialmente. Quindi il mantra montessoriano è questo, una libera scelta fondata anche e soprattutto su questi periodi sensitivi in un ambiente preparato. Se non si coglie questo nesso, si fa una caricatura di quello che è il Montessori, va bene? E forse anche da parte di chi pratica o predica il Montessori forse non c'è stata un'adeguata preparazione in questo, perché è molto complicato, appunto, perché i bambini sono facili da amare, ma sono difficili da capire e sono stati fraintesi, va bene? E lei individua i periodi sensitivi del linguaggio, del movimento, l'amore all'ambiente, l'ordine, il periodo sensitivo dell'anima nei primi 6 anni di vita e poi nel secondo piano dello sviluppo, tra i 6 e i 12 anni, altri periodi sensitivi che sono assolutamente geniali, sono veri, perché li ritroviamo confermati anche dalle scoperte neuroscientifiche, perché non si, come diceva un grande studioso, uno dei scopritori dei neuroni specchio, Rizzolatti, il quale dice appunto non impariamo a camminare nello stesso modo in cui impariamo ad andare in bicicletta, abbiamo uno stesso verbo, ma imparare a parlare significa che maturando certi circuiti la funzione compare. Gli stimoli esterni sono importanti, ma servono a mettere in moto questi meccanismi. Va bene? E non si impara appunto a giocare a scacchi alla stessa maniera in cui si è imparato a camminare. La medesima parola descrive due fenomeni completamente diversi. Si vede la forza dell'infanzia è questa, cioè il bambino ha tutti gli strumenti per poter apprendere, guidando se stesso verso lo sviluppo, e noi dovremmo modestamente aiutare creando degli ambienti che lo aiutino indirettamente. Questo avverbio è molto importante, perché se lo aiuto direttamente mi sostituisco al bambino e con le migliori intenzioni noi ostacoliamo il bambino, perché
sapendo che deve imparare a tenersi in piedi, gli mettiamo il girello, mille altre cose, che in realtà non sono un aiuto. Montessori lo dice chiaramente più volte. Ogni aiuto superfluo diventa un ostacolo per lo sviluppo. Ma quello che dice Montessori, le prove che ha portato studiando i bambini, non come ha fatto Piaget, alcuni a Ginevra e basta, le ha studiati in mezzo mondo, ha visto che al di là delle culture c'è una base biologica comune alla nostra specie, per cui i bambini sono tutti uguali. Quando oggi si parla dei nativi digitali, Montessori si metterebbe a ridere. Noi siamo nativi animali. Poi, naturalmente, vivendo in un certo ambiente, il bambino che è un genio, perché ogni bambino è un genio, pensate appunto quale critica può venire da parte di Montessori delle pratiche educative. Per cui lei ha cercato di creare degli ambienti che ha chiamato casa dei bambini, gli ha cambiato anche il nome. Ecco l'antipedagogia. Gli ha cambiato il nome, non l'ha chiamata scuola, l'ha chiamata la casa dei bambini. Proprio in maniera radicale, per dire non è un luogo dove si istruisce, questo è un luogo dove si aiuta la bellezza e la vita. Questa è la definizione che dà Montessori della casa dei bambini. E stessa cosa vale per la scuola, diremmo noi oggi primaria o elementare, a cui lei dedica l'autoeducazione, perché poi, dopo aver lavorato con i bambini più piccoli, lavora anche per i bambini tra i 6 e i 12 anni del periodo scolare. E dice che appunto i bambini della scuola, della casa dei bambini pensano con le mani. E quello che oggi dicono le neuroscienze sul rapporto tra mano e cervello, Montessori l'aveva capito al dettaglio. Quindi se faccio capisco, altrimenti non capisco niente. Mentre i bambini in scuola primaria pensano con le gambe, hanno bisogno di muoversi, la scuola non gli basta più l'ambiente chiuso dell'aula, bisogna trasformare la città in aula, il paesaggio in un educatore e avere questa, che oggi si chiama con parola inglese, perché tutto ciò che viene eh, dal linguaggio anglofono sembra buono, no? L'outdoor education. E Montessori aveva detto che l'uscita era la chiave didattica fondamentale per la scuola primaria montessoriana, perché l'aula non basta più, non puoi portare un bosco in un'aula, devi portare l'aula nel bosco, va bene? Devi uscire. Perché? Perché il bambino in scuola elementare non è il doppio, cioè un bambino di 10 anni non è il doppio di uno di 5, è un altro essere, va bene? Per cui ci ha dato una magnifica descrizione dei 4 piani dello sviluppo, 0-24 anni, e ogni piano dello sviluppo mette al mondo un essere completamente diverso. Per cui quello che vale per il bambino tra 0 e 6 anni, che poi va diviso tra lo 0,3 e il 3,6, no? E quando si è detto lo 0,6, come una scoperta in Italia, no? I servizi 06 mi è venuto da ridere, insomma, che Montessori queste cose le ha scritte in lungo e in largo a partire dagli anni 40, dagli anni 30 del secolo scorso, va bene? Sono esseri molto diversi. Quindi ad ogni fase dello sviluppo, ad ogni piano dello sviluppo deve corrispondere un piano dell'educazione. E invece cosa trovano i nostri bambini? Aule, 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 da 0 o poco più a 24 anni, compresa l'università dove mi trovo adesso. Aule, mezzi busti parlanti, lavagne, anche se oggi sono LIM, possono essere qualcos'altro, ma sono comunque strutture che appunto danno la stessa risposta a esseri molto diversi. Quindi in Montessori c'è una critica radicale, sovversiva per certi versi, cioè dopo Montessori è stata in parte scolarizzata perché è stata poi appunto ci sono scuole statali, eccetera, però a un certo punto è stato accettato l'inaccettabile, voti, cioè l'idea appunto che non ci debbano essere i voti, che a un bambino mentre sta imparando a camminare gli dai un voto, quando casca gli dai 5 meno perché è caduto. Ma è tutto così, quando un bambino apprende l'algebra, è teso come un bambino che impara a camminare, è lo stesso essere. E Montessori dice appunto che i bambini sono pieni di grazia da questo punto di vista. Quindi rifiuta in radice ogni concezione negativa e pessimistica su cui adesso concludo, dell'infanzia, e con cui avevo aperto sostanzialmente questo bislacco intervento dentro il mio studio parlando a nessuno, non avendo che un interlocutore davanti a me, per certi versi. Cioè il bambino ha una grandissima forza, una grandissima
una grandissima potenza. Ogni bambino è un genio, dicevo. Ogni bambino ha imparato il linguaggio. Guardate che il linguaggio umano è di una complessità. Avete visto adesso l'intelligenza artificiale che ha fatto una grande rivoluzione perché? Perché comincia a gestire il linguaggio. Ma il linguaggio è un sistema fatto di tanti sistemi, molto ambiguo, cioè di una complessità spaventosa. Ebbene, il bambino lo gestisce in poco tempo. Questo vuol dire che ogni bambino è un genio. Quando arriva a scuola, a 6 anni, dico, ah, questo bambino ha dei problemi con l'italiano, ha dei problemi con la storia, la matematica. Quando la mente, dice Montessori, il bambino ha una mente matematica. Nelle scuole montessoriane la disciplina più amata nelle scuole elementari o primarie è la matematica. Perché? Perché se tu affronti la matematica con i materiali di sviluppo montessoriani, scopri anche come adulto la bellezza, la grandezza e la potenza della matematica di cui avremo bisogno oggi. Però appunto dicevo che Montessori è stata scolarizzata per certi versi, lei che rifiutava ogni premio e ogni punizione, perché l'apprendimento è il più grande premio che noi possiamo avere, non ci sono voti o sorrisi o pacche sulle spalle o complimenti che valgano la soddisfazione di fare una cosa da solo come fanno i bambini, voglio farla da solo. Quindi il bambino è questo operaio che vuole fare sempre cose più grandi di sé, che lavora seriamente. Bene. E mentre gli adulti sorridono guardandolo, perché? Perché sta lavorando con dei cubi, degli incastri, sta facendo dei travasi, insomma. Ma Montessori ha capito qual è la potenza di quei travasi, di quei lavori, che sono, di cui non capiamo l'eco, sono le attività indispensabili perché il bambino possa costruire se stesso. E noi non sappiamo di che cosa ha bisogno. Dobbiamo provare per tentativi ed errori, come ha fatto lei per tutta la vita, proponendo dei materiali, delle attività, degli ambienti, per aiutarlo indirettamente, togliendo e aggiungendo, volta a volta, come fa uno scienziato. Va bene? Quando ha visto una volta la sua collaboratrice che nella prima casa dei bambini aveva dato una medaglietta, vedeva che uno di questi bambini aveva una medaglietta di stagnola sul grembiule e le domanda, dice, ma chi l'ha messa? Beh, gliel'ho messa io per premiarla, è stato il più bravo, ha fatto dei lavori magnifici. Allora Montessori penso che avrebbe voluto insomma, picchiarla, però si è fermata perché è una scienziata, quindi osserva molto e interviene poco. E allora vede cosa succede, vede che un bambino si avvicina a questo qui e gli dice mi dai quella medaglietta, questo bambino gliela dà e continua a lavorare perché la cosa che lo interessava era il lavoro. Ecco, anche questo, aver scoperto che il bambino è capace di concentrarsi è stato l'inizio della sua scoperta dell'infanzia, perché dietro quella concentrazione c'è una mente, la mente del bambino che è la più potente mente che esiste al mondo. I bambini e gli scienziati sono gli esseri più capaci di apprendere. E noi tutta questa energia non la utilizziamo. Ecco, quindi Montessori scopre questa energia, scopre la forza dell'infanzia, scopre anche qualcosa di più potente per certi versi. Cioè, vi ho detto, i bambini sono pieni di grazia, non solo sono pieni di intelligenza, ma è dall'educazione che arriva. Lei si pone un'altra domanda catastrofica. Mm, Qual è l'origine del male? Da dove viene il male? E la sua risposta è nell'educazione, nell'educazione rivolta alla prima infanzia, perché non c'è il peccato originale, non ci sono i geni del male, quindi una determinazione biologica, no, che destina qualcuno alla cattiveria e altri invece no, non c'è la pulsione di morte. Che cosa c'è? C'è la cattiva educazione, la pedagogia nera, la Schwarzpädagogie, la pedagogia che la mala educazione in un certo senso, che è all'origine del male. Quindi ci dice delle cose enormi, non solo sull'infanzia, ma sulla natura umana. E quindi io credo che Montessori non appartenga alla storia della pedagogia, ma appartiene alla storia dei grandi maestri dell'umanità, vicino a personaggi come Buddha, Socrate, Confucio, personalità decisive, profeti o uomini che hanno parlato agli adulti, che però hanno detto delle cose magnifiche, spesso inascoltati, spesso fraintesi anche loro, però erano degli uomini maschi che parlavano ad altri uomini adulti e non hanno parlato dei bambini. Montessori è una donna che parla del bambino e scopre la forza dell'infanzia e scopre che se noi non facciamo pace con i bambini, non potremo fare pace né con gli altri esseri umani né con gli altri esseri viventi. Le due cose di cui abbiamo più assolutamente bisogno nell'era dell'antropocene, nel tempo che stiamo vivendo, così carico di possibilità e di pericoli.
scusate per la lunghezza, sono andato un po' oltre il tempo che pensavo di darmi, insomma. Va bene. Ma che grazie invece professor Regni perché è stato molto interessante ascoltarla e quindi ci sono anche molte considerazioni, molte domande, nonostante lei all'inizio ci abbia ricordato che forse questa distanza sarebbe stato un ostacolo, noi pensiamo che invece ci ricorderemo bene quello che ci ha raccontato e in fondo questi mezzi ci permettono di averla ospite di questo festival, sperando magari in futuro di poter godere della sua presenza qui con noi. E qui in sala oggi pomeriggio c'era l'ex dirigente scolastica dell'Istituto Città della Vittoria di Vittorio Veneto, la dottoressa Susanna Picchi, che mi ha raggiunto per farle una prima domanda, quindi le lascerei la parola. Sì, bene, grazie di questa opportunità. Sì, oltre ad essere stata dirigente appunto di un istituto superiore, quindi ai ragazzi adulti, dove appunto il learning by doing si cerca sempre di portarlo avanti nelle varie esperienze che si fanno non sui banchi, chiaramente. Sono anche stata dirigente scolastico di vari comprensivi. Ecco, metodo Montessori, nella mia esperienza, come dire, mi ha portato a capire che andando all'estero, quindi tipo Svezia, Finlandia, comunque Nord Europa, il metodo Montessori è diffusissimo, l'ho potuto vedere direttamente a Stoccolma, mentre invece in Italia non decolla. Cioè, noi abbiamo fatto tantissima fatica nei vari comprensivi, quando si voleva fare qualcosa per l'infanzia oppure per la scuola primaria, riuscire a partire con una classe Montessori, metodo Montessori, veramente un'impresa. Ecco, rimane comunque, come dire, una metodologia di nicchia, mentre invece in Nord Europa, io almeno questo ho percepito nei miei viaggi, è diffusa, anzi è ben accolta insieme al metodo Reggio Emilia, così mi parlavano, per dire. Ecco, perché questa difficoltà in Italia? Ecco, questo è ovviamente una mia riflessione generale. Perché? Sì, io la ringrazio, anche se appunto è una obiezione che viene sempre fatta, un'osservazione che viene sempre fatta, perché appunto, perché uno potrebbe dire appunto nessuno è profeta in patria, ma non è vero neanche questo, insomma. Ehm, intanto la genesi extra accademica di Montessori, che non segue un percorso accademico, cioè lei viene dalla psichiatria, dalla medicina, sì, poi si iscrive con Credaro all'Università di Roma, segue un po' i pedagogisti, però la genesi della scoperta dell'infanzia montessoriana di tipo sperimentale, scientifico, è extra pedagogico, extra accademico, e l'accademia è una tribù. Se fai parte della tribù ti valorizzano, se non fai parte della tribù no. Quindi lei non ha mai partecipato poi anche alla New Education Fellowship, il movimento delle scuole nuove, proprio perché dice: ma questi parlano di metodi, io sto parlando di un'altra cosa. Cioè, questi guardano la punta del dito, io sto indicando la luna. Cita quasi questo proverbio orientale alla lettera, no? Quando un saggio indica la luna, lo sciocco guarda la punta del dito. Io indico il bambino, non chiamatelo metodo Montessori, dice chiamatelo metodo del bambino, perché è semplicemente appunto un microscopio per vedere quello che non si vede a occhio nudo, ma poi provatelo, provate a osservare davvero i bambini senza pregiudizi e scoprirete delle formidabili energie. Quindi, poi storicamente appunto lei se n'è andata durante il fascismo, durante il fascismo sono state chiuse tutte le scuole Montessori, anche se lei avrebbe fatto pure i patti con il diavolo e quindi anche con Mussolini per poter avere, ma erano troppo incompatibili, evidente. Tra i libri messi a rogo nella Notte dei Cristalli, no? Anche in Germania ci sono i libri di Montessori, insomma, e lei voleva fare di Berlino la sede dell'Associazione Montessori Internazionale, da cui poi far partire il suo messaggio nel resto del mondo. Cioè, ci sono tutta una serie di vicende storiche
che l'hanno portata fuori. È stata una nomade per tutta la vita. Gran parte delle opere, alcune delle opere più interessanti le ha scritte durante il soggiorno in India. Dopo la seconda guerra mondiale c'è tornata, è stata accolta quando è tornata dopo la seconda guerra mondiale dal Parlamento, insomma il ministro della pubblica istruzione l'ha accolta, eccetera, con grandi onori. Nel 49 si fa questo congresso a Sanremo, è il primo in Italia dopo la guerra, è un congresso internazionale importantissimo, lei fa quattro bellissime conferenze, le reputano grandi onori sostanzialmente, ma il suo messaggio non è passato nel nostro paese. Don Sturzo, ho letto una volta, ha detto che era amico perché anche lui era esule in Inghilterra e si conoscevano, eccetera. Quando muore Montessori nel 1952 scrive un articolo molto bello in cui dice appunto, lei parla di libertà, il nostro paese questa cosa non la capisce, insomma, sostanzialmente. Questa possibilità di credere nell'autonomia delle persone sin dall'infanzia, usare la libertà come mezzo e anche come scopo. Per cui probabilmente ci sono tante ragioni, sarebbe anche lungo ricostruirle, insomma. Le viene preferito dopo la seconda guerra mondiale un altro modello per l'educazione statale della prima infanzia, il modello Agazzi. L'Italia era ancora un paese povero, agricolo per certi versi, cioè Montessori sembrava venuta, se uno legge Montessori sembra che è venuta da Marte, cioè è venuta da un altro pianeta e ci aspetta il futuro, è contemporanea del futuro sostanzialmente. Quindi è questa sua inattualità nicciana per certi versi la mette in un certo senso fuori gioco. Nel resto del mondo, e voi pensate anche il paradosso, nel resto del mondo chi può, e chi è che può? I ricchi. Ecco, Montessori è diventata la scuola dei ricchi, prevalentemente privata, perché chi può sceglie il meglio per i propri figli. Ed è un paradosso, perché Montessori è nata nella miseria di San Lorenzo, che era il peggiore quartiere di Roma, come operazione sociale. La casa dentro la scuola e la scuola dentro la casa. Nel peggiore quartiere di Roma che i romani attraversavano una sola volta nella vita, dice, no? Quando andavano al cimitero, che erano morti, perché il Verano sta dietro, per andare al Verano bisogna attraversare il quartiere di San Lorenzo. Bene. Ecco, nata nella miseria di San Lorenzo, fa delle scoperte formidabili e lei lo dice più volte, quella è stata una fortuna, perché davvero le grandi innovazioni avvengono nell'incontro quasi evangelico, miracoloso tra chi soffre e chi sa. Lì avvengono le novità. Chi sono i grandi pedagogisti? Ho visto una recente bella storia della pedagogia italiana scritta dal professor Chiosso e in copertina che cosa ci hanno messo? Montessori e Don Milani. Don Milani è un santo perché lasciamo perdere, appunto, ha a che fare con... l'unica pedagogista che ha una portata globale, ancora oggi sfidante e molto importante, è Montessori. E questo rende ancora più grave il paradosso che accennava lei. Non lo so, qualcuno l'ha chiamato il paradosso di Meucci, cioè noi inventiamo il telefono e poi qualcun altro lo brevetta in un certo senso. Purtroppo è così e non è un caso, cioè in California, non solo Steve Pei, guarda caso, quelli che hanno inventato Google, ed è vero, tutti e due in separate sedi hanno frequentato scuole Montessori. Non vuole dire niente, cioè, l'obiettivo di Montessori non è creare dei bambini super intelligenti, no? Il super baby. No, è semplicemente appunto aiutare i bambini a diventare meno infelicemente adulti dei loro genitori in modo tale che possano migliorare questo mondo, insomma, che fa acqua da tutte le parti, insomma. Però è vero che questi due geni, Steve Brin e Larry Page, che hanno creato uno il software e l'altro l'hardware, che ha generato Google, che è una delle rivoluzioni del nostro tempo e stanno dentro ancora anche alla scoperta con DeepMind dell'intelligenza artificiale, hanno frequentato delle scuole Montessori. Per cui oggi nella Silicon Valley, quel luogo dove avviene questa quarta e micidiale rivoluzione di cui vedremo la portata epocale, che è appunto l'intelligenza artificiale, ci sono molte scuole Montessori, molte di più che a Stoccolma, per certi versi, e in quelle scuole i computer non si usano, perché noi non siamo nativi digitali, noi siamo nativi animali. Dobbiamo usarle tutte e cinque le dita e tutte le mani
perché Montessori diceva che le mani sono la parte visibile del cervello, afferrare con la mano e afferrare con il cervello. Il bambino ha bisogno di fare con gli oggetti, non di spostare delle costruzioni sulle app. Non sono la stessa cosa per un cervello che cresce, come non sono la stessa cosa della vita i social, va bene? Per cui io ho sulla scrivania questo libro che è definitivo sulla questione social, la generazione ansiosa, come i social hanno rovinato i nostri figli, che ne ho comprato 2 copie, adesso uno lo regala a mia figlia perché ha un nipote il più grande che ha 12 anni. Cioè, i social sono stati una peggio della pandemia, va bene? E sono esplosi dal 2010 e hanno generato addirittura, hanno impattato sulla generazione ansiosa. Perché? Perché sono, come lo definisce quest'autore, la criptonite dell'attenzione. Cioè ci addestra nel nostro cervello la superficialità. Sono mezzi di distrazione di massa, pericolosissimi. Quello che accadrà con l'intelligenza artificiale non oso neanche pensarlo. Mi basta il fatto che la settimana scorsa uno dei 2 inventori che hanno preso il premio Nobel per la fisica, perché hanno inventato le reti neurali, ha detto che insomma rinnegava la sua creatura, aveva chiesto una moratoria, cioè non metterlo sul mercato immediatamente come sta già accadendo, ma appunto l'Europa sta già facendo un regolamento per contenerla. Perché? Perché l'effetto su giovani cervelli, giovani menti che stanno strutturandosi è completamente diverso rispetto all'effetto che può avere su un adulto, già cablato e già cotto per certi versi. Quindi, che vuoi che gli faccia, insomma. Anche se ormai anche gli adulti stanno tutto il giorno a guardare, a scrollare i touchscreen. Non so se ho risposto, però insomma. Grazie, grazie dottor Regni. Qui in sala ci sono anche delle studentesse della classe quarta del liceo di Scienze Umane che sono venute ad ascoltarla. Anche loro hanno fatto una domanda che un pochino in realtà ha già trovato risposta in quello che lei ci ha raccontato, perché si chiedevano appunto quali potrebbero essere i vantaggi in termini di efficacia nel avere delle scuole Montessori nella scuola dell'infanzia e nella scuola primaria rispetto alle scuole tradizionali che sono presenti per la maggior parte, insomma, nel nostro territorio. Bambini sereni, rispettati e contenti di andare a scuola. Se non sei buono non ti manda a scuola. Cioè, nel senso, la gioia. Io ho visto cose, e mi sembra appunto di parlare come Blade Runner, ho visto cose che voi umani non avete mai visto. Cioè, io ho visto cose fatte da bambini di 4 anni, con una gioia, tanto da dimenticare di mangiare. Perché? Perché il bambino è davvero questo straordinario ricercatore, questo straordinario operaio, che smentisce persino Skinner, persino il neocomportamentismo. Mentre l'adulto prova a fare una cosa e non ci riesce, e poi a un certo punto smette, il bambino ci riprova sempre. È un operaio instancabile, un'energia formidabile. Per cui creare degli ambienti in cui i bambini si concentrano, perché la concentrazione in un bambino piccolo non è volontaria, no? Devi trovare un interesse. E quando trova un interesse sprofonda in quella cosa, e mentre il bambino sprofonda in quella cosa cala il silenzio. Quindi non solo perché nel Montessori si fanno gli esercizi del silenzio, anche queste sono banalità, insomma. Cioè l'esercizio del silenzio è il punto finale di un percorso, per cui quando ti concentri, le cose più importanti noi nella vita le facciamo in silenzio, non è che ci abbiamo bisogno di qualcuno che ti dica, neanche che ti dica bravo. E mi dice Montessori, persino l'elogio può interrompere l'incanto della concentrazione. Quindi dice delle cose che non le possiamo capire, semplicemente. E c'è un'immagine, una testimonianza di Montessori molto vecchia, lei muore nel 52, a 82 anni, e poco prima di morire qualcuno se la ricorda con la testa appoggiata alla finestra che ripeteva fra sé e sé, non hanno capito niente. Grazie. Perché appunto è stata interpretata come l'inventrice di un metodo. Sì. E l'hanno messa dentro una bottiglia, ma lei è un genio che è uscito dalla bottiglia e non ci può rientrare dentro la bottiglia. Per cui i tentativi di mettere Montessori dentro delle strutture strutturate, scolastiche, per cui giudizi, voti, premi e punizioni, non puoi toccare i piatti con le mani perché sennò
c'è l'infezione, così, cioè, minano in radice l'approccio educativo montessoriano, per cui sono pochissime le scuole realmente degne di questo nome, almeno in Italia. All'estero forse ce n'è qualcuno di più, e il fatto appunto a cui si riferiva anche la dirigente prima, che siano diffusissime in molte parti del mondo. Mi hanno chiamato in Cina, a Hong Kong, per parlare di Montessori, ma come mai i cinesi? E perché loro importano il meglio, c'erano le Ferrari, le Lamborghini che tu non vedevi mai in Italia, le ho viste ad Hong Kong, dei modelli fatti solo per loro, e cercavano la Ferrari dell'educazione. Poi dopo magari si sono accorti che non è che gli corrisponda molto, perché in cinese non c'è neanche la parola libertà, non c'è. Libertà nel linguaggio cinese è fare ciò che è necessario. Quindi per dire, insomma, come il messaggio può essere... però c'è una ricerca perché vedono, c'è una grande curiosità e anche un'apertura di credito nei confronti di Montessori da parte dei giovani genitori in Italia. Perché? Perché le giovani madri soprattutto capiscono che quando mettono al mondo un figlio, non perché è mio figlio, ma perché questo bambino davvero è qualcosa di grandioso. Poi vengono sopraffatti dai pregiudizi, dai consigli di tutte le persone che hanno attorno, però in realtà c'è una specie di epifania e poi viene sopraffatta. Ma noi abbiamo assolutamente bisogno di esseri umani migliori per affrontare le crisi epocali che ci aspettano. E se dilapidiamo questa energia che c'è nell'infanzia, la sua forza, l'umanità avrà dei seri problemi, insomma. Chiarissimo, grazie dottor Regni. Arrivano molti commenti anche da chi sta seguendo la diretta dai social. Regina scrive: meravigliosa questa descrizione dell'infanzia, grazie professore, dovremmo diventare tutti rivoluzionari per permettere ai bambini di lavorare su di sé attraverso i propri giochi. Maria scrive: è meraviglioso il concetto del bambino operaio che si concentra e prende molto seriamente il lavoro che sta facendo. Grazie, è sempre un piacere ascoltare il professor Regni. E a questi ringraziamenti si aggiunge anche Vincenza, sempre da Facebook, che dice: come non essere d'accordo, quanta fatica a valorizzare il mondo dell'infanzia. Forse il metodo ha una forza che fa paura al mondo degli adulti? Sì, no, lo sa perché? Perché se Montessori ha ragione, noi abbiamo torto e come adulti sbagliamo sempre. E chi può sopportare questa cosa? Quanta verità può sopportare il cuore di una persona? Perché se lei ha ragione, noi dovremmo proprio, lei le chiamava, quando nella formazione dell'insegnante Montessori, che poi la direttrice, eccetera, lei cerca dei nomi nuovi per non compromettersi con la tradizione, parla proprio di conversione. È la metanoia, cioè è il nascere, andare al di là delle cose che io so, cambiare completamente il paradigma con cui io penso e vivo. Quindi è molto complesso, è molto difficile, anche i corsi Montessori sono molto impegnativi, vengono fatti, però insomma sono molto molto impegnativi. E più si sale in alto, mi dispiace dirlo, non vorrei a quest'ora insomma, però disturbare nessuno. Però insomma anche la stessa formazione degli insegnanti, se tu riempi la testa alle persone di cose molto interessanti, ma spesso anche sbagliate, poi come fai ad estrarre l'insegnante dall'educatrice? Cioè, c'è come una compromissione, per cui ci sono degli ostacoli epistemologici. O Piaget si è sbagliato. I bambini non sono egocentrici. Montessori gliel'aveva detto. C'è un capitolo del segreto dell'infanzia in cui parla con Piaget e gli rifà lo stesso esperimento con il quale lui aveva dimostrato che i bambini fino a una certa età non hanno un pensiero adattato alla realtà, sono egocentrici. E Montessori ha detto: no, ma il bambino sapeva benissimo dove andare a trovare l'oggetto, ma l'oggetto lo andava a cercare non dove l'ha visto scomparire, ma dove stava prima, perché deve stare lì, è il periodo sensitivo dell'ordine. E oggi, se leggete Dehaene, Stanislav Dehaene, uno dei più grandi neuroscienziati di oggi, in un libro appunto sull'imparare, sull'apprendere, dà ragione perfettamente a Montessori.
Grazie mille, dottor Regni. Veramente il suo intervento è stato prezioso per il nostro festival, lo riconoscono tutti quelli che stanno seguendo, ci arrivano ancora moltissimi commenti, moltissimi ringraziamenti. Mica una critica, feroce, perché ci sarà sicuro. No, ma più che altro la cosa bella è che stanno apprezzando la qualità di voi relatori, che state veramente portando un contributo importante in questo festival. Vi ringraziamo ancora tantissimo per questo. Un'ultimissima domanda, perché potrebbe essere utile per tutti quelli che stanno ascoltando. C'è Eleonora che chiede se c'è un libro che lei può consigliare per approfondire l'argomento che lei ha trattato. Sì, ci sono i libri di Montessori. Tra l'altro, Montessori c'ha questo problema. Scrive in maniera molto semplice, ma non è affatto facile, oppure è molto facile, ma non è molto semplice da capire. Però la cosa migliore è prendere un libro a caso di Montessori. Ne dico uno, quello che lessi io per la prima volta quando ero studente universitario, dall'infanzia all'adolescenza, e ci sono delle pagine sulle quali si potrebbe costruire un intero programma ministeriale educativo per la scuola di oggi, contenuti in 5 pagine, in cui lei fa una carrellata di questo sviluppo. Poi ce ne sono tanti, anche ci sono stati grandi interpreti, grandi allievi diretti, come Grazia Fresconegger, questa grande allieva, una delle ultime, scomparsa pochi anni fa, che è stata una mia amica, maestra, che ha scritto delle cose molto belle. C'è un libro intitolato Abbiamo un bambino, che io regalo sempre alle amiche, almeno regalavo, perché ormai mi sono invecchiato, non ho più delle amiche che sono delle donne che partoriscono, insomma, ma lo continuo a regalare, ecco, appunto, l'ha letto mia figlia per mio nipote, che tira fuori da Montessori tutta una serie di indicazioni molto pratiche, perché Montessori poi è molto preciso, cioè non è... I suoi libri sono frutto di un esperimento, di ricerche così vive, e sono pieni di esempi che sono facilmente comprensibili, però sono molto radicali per certi versi. Per cui leggere i libri di Montessori, poi ecco appunto, non per fare un momento di pubblicità, tutto quello che ho capito, ho provato a capire di Montessori e dei bambini, una parte l'ho messo non solo nell'Infanzia e Società in Maria Montessori, ma anche in quest'ultimo libro scritto con Leonardo Fogassi, su Montessori e le neuroscienze, cervello, mente, educazione, che è un testo che potete trovare, ma ci sono appunto i suoi libri fondamentalmente, direi da leggere, insomma. Adesso capisco che ci fanno dei film su Montessori, perché è quello che ho pensato sempre io, una donna che ha avuto una vita così avventurosa che viene fuori una sceneggiatura come niente. Però temo, non ho visto quest'ultimo film sulla Nouvelle Femme, temo però che si colga di Montessori solo un aspetto, ma il grande messaggio di scoperta dell'infanzia, che è potente, sconvolgente e potrebbe cambiare le cose. Perché? Lei è stata candidata anche al Nobel per la pace più volte, poi l'hanno dato ad altri, eccetera. Però la politica, se va bene, dice Montessori, può evitare la guerra, e non ci riesce, lo vedete? Non ci riesce, la diplomazia non ci riesce. E ancora, parla il cannone, va bene? Solo l'educazione può costruire la pace. E lei aveva ragione. Ma prima di fare la pace tra gli adulti bisogna fare la pace con i bambini. E questo è più complicato. Già. Grazie ancora di cuore, dottor Regni. Noi andiamo verso la conclusione quindi di questo incontro di oggi pomeriggio e vi ricordiamo che l'appuntamento delle 17:30 purtroppo non potrà avvenire perché il relatore è ammalato, invece è confermato e vi aspettiamo quindi alle 20:30 per l'appuntamento con il dottor Alberto Pellai dal titolo Da uomo a padre, chi sono i padri del terzo millennio. E ora invece vi salutiamo e vi ringraziamo a nome del Comune di Vittorio Veneto, assessorato alle politiche scolastiche, per aver partecipato a questo incontro e vi invitiamo appunto a continuare a seguirci. Grazie e a più tardi.